Accidenti, quel seccatore di Mufasa non potrà sedermi per una settimana? Non è divertente, Ed? Dai, piantala! Non volete smetterla? Ha cominciato lui! Ma vi siete visti? Non mi meraviglio se penzoliamo in fondo alla catena alimentare. Odio penzolare! Davvero? Sapete, se non fosse per i leoni, questo posto sarebbe in mano nostra. Accidenti, odio i leoni! Così prepotenti! E così pelosi! E brutti! E accidenti se sono... Dei gran puzzolenti! Oh, via! Noi leoni non siamo poi così male! Oh, Oscar, sei solo tu! Temevamo fosse qualcuno di importante. Sì, qualcuno tipo Mufasa! Già! Capisco. Sì, quello è potere! Non dirlo a me, mi basta sentirne il nome per tremare. Mufasa! Oh, dillo di nuovo! Mufasa! Mufasa, Mufasa, Mufasa! Mi fai venire i brividi! Sono circondato da un branco di idioti. Ma dai, Scar, insomma, sei uno di noi, voglio dire, sei un amico! Anchanté! Oh, come parla bene, non è il re, ma è ugualmente così ben educato! Già, e ci hai portato qualcosa da mangiare, Scar, vecchio amico compare, che ci hai portato? Che ci hai portato? Non sono sicuro che ve lo meritiate, perché vi avevo consegnato quei cuccioli su un vassoio d'argento e non siete stati capaci di sistemarli a dovere. Beh, sai, non è che quei cuccioli fossero proprio soli, Scar? Già, cosa potremmo fare? Uccideremo Fasa! Esattamente. Da ciò che vi leggo negli occhi, io so già che il terrore vi squaglia. Non siate però così sciocchi! Trovate l'orgoglio marmai. Sono vague le vostre espressioni, riflesso di stupidità, parliamo di re successioni. Ritrovate la lucidità! Il mio sogno si sta realizzando, è la cosa che provo di più! È giunto il momento del mio insediamento. Ma noi che faremo? Seguite il maestro e voi, smidollati, verrete premiati. L'ingiustizia è una mia gran virtù. Avrà gli occhi di Scar, sai perché? Sarò re! Sì, siamo pronti! Saremo pronti! Ma per cosa? Per la morte del re! Perché? Malando? Idiota! Lo uccideremo noi! Eh sì, ma con noi! Sì, buona idea! A che serve un re? Sì! Che serve un re? Sì! Idioti! Un re ci sarà! Sì, ma poi detto! Io sarò il re! Seguitemi! E non soffrirete più la fame! Evviva! Sì! Lunga vita, un re! Lunga vita, un re! Avremo la sua compiacenza! Sarà un re adorato da noi! Ma in cambio di questa indulgenza, qualcosa mi aspetto da voi! La strada è cosparsa di omaggi, per me e anche per voi, Locke! Ma è chiaro che questi vantaggi, li avrete soltanto con me! E sarà un gran colpo di stato, la savana per me tremerà! Il piano è preciso, perfetto e conciso, decenni di attesa, vedrai che sorpresa! Sarò un re stimato, temuto ed amato, nessuno è meglio di me! Avvigliamo le zanne perché? Affigliamo le zanne perché sorò ne... Avviliamo le zanne perché sorò ne... Ha, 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 ha!